Sono stati completati 4 dei 5 cantieri aperti nelle scuole di Santa Margherita Ligure, finanziati dall'amministrazione comunale con fondi derivanti dall'avanzo di bilancio. Erano 5 cantieri, pertanto la difficoltà è stata anche quella di sovrapporre poi la periodizzazione di svolgimento dei lavori senza che si intralciasse un cantiere con l'altro. Sono stati lavori di riqualificazione sia interna che esterna delle principali scuole cittadine. Nella scuola materna di San Siro è stato completato il cappotto termico, che permette il risparmio energetico. Invece nella scuola media Vittorio Girossi sono 2 gli interventi già completati. Significativo sicuramente quello che ha ripristinato una condizione di riqualificazione, di modernizzazione degli spogliatoi e dei bagni dell'istituto che obiettivamente necessitavano di intervento da molto tempo. Poi c'è stato un intervento significativo non soltanto della scuola dell'istituto comprensivo Vittorio Girossi, ma anche dell'istituto Caboto, un rifacimento completo di tutta la parte dei serramenti. Sta per essere ultimata la riqualificazione degli spazi esterni, tanto per la scuola media che per la elementare Scarsella. Alle nostre spalle c'è la scalinata che è già stata ripristinata in condizioni nuove, ma anche tutta questa parte su cui siamo noi adesso, la parte del giardino esterno della Scarsella, è stata in parte e in parte deve ancora essere oggetto di intervento. Se vedete poi il giardino della Scarsella, davvero, se uno valuta il prima e il dopo, ora è molto bello, accogliente per i bambini, per i ragazzi. Anche la mensa, la parte della copertura è stato oggetto di intervento, dunque è stata proprio una rivisitazione complessiva dei nostri plessi scolastici. In particolare nella scuola elementare sono stati realizzati nuove aule e laboratori. In accordo con la scuola abbiamo realizzato nuove aule didattiche, laboratori, aula informatica, cioè degli spazi che siano strutturati per poter immaginare uno sviluppo, diciamo, del coordinamento scolastico a favore dei nostri ragazzi. Credo che questo sia proprio il dato fondamentale, che dietro c'è un'idea condivisa tra pubblica amministrazione e scuola, finalizzata a fornire ai ragazzi uno spazio in cui poter studiare bene, in cui poter vivere bene la scuola, ma anche con dei passaggi logici che consentano poi lo sviluppo di una formazione che sia di più ampio respiro.